sono tornata da voi per cantare anche a voi la storia di un sobborgo di Napoli, loro che insieme a me hanno suonare e cantare per i turisti ai tavoli del caffè. Giorgio alla chitarra, Sandro al mandolino, io che ballavo al ritmo del tamburello, ma la gente era lì solo per ascoltar lui che faceva battere ogni cuor. E tutti al suo apparir gridavano così: arriva Gigi l'amoroso, il ruba cuori gli offineri da insolenze. Gigi l'amoroso, il vincitore senza cuor, ma così affascinante. E questa grande stanno ad ascoltar, sa saluta caprese o dole mio. Gigi Giuseppe, ma tutti lo chiamavano Gigi l'amore e le donne erano pazze di lui, tutte. La moglie del pizzaio di Martelli chiudeva la bottega per andare, la moglie del notario c'era una santa che non aveva mai tradito suo marito prima, la vedova del maresciallo che non portava più lutto perché lui non amava il nero, tutte vi dico, anche io, ma io, Gigi amava troppo la sua libertà, fino al giorno che... Dopo averlo scordato una riga straniera, gli fece una proposta per Hollywood. Più famoso sarai, di Caruso vedrai. Diceva lei finché lui disse sì, tutti quanti al treno, faccioletti alla mano, la morte in cuore per questo grande addio. Io, tuttavia così fieri di vederlo partire, il nostro Gigi a conquistar New York. E quando arrivò la gente gli gridò: arriva Gigi l'amoroso, il ruba cuori di occhi veri da insolente. Gigi l'amoroso, il vincitore senza cuor, ma così affascinante. E là davanti a tutti lui cantò: sa saluna caprese, o sole mio. Gigi, quando il treno scomparve noi tornammo tutti alle nostre case. E l'indomani il quartiere non era più lo stesso. La moglie del pizzaiolo si rifiutò di accendere il forno. La moglie del notaio, dalla disperazione, prese diversi amanti. E la vedova del maresciallo sbarrò le persiane e riprese il lutto per la seconda volta. Sì, il quartiere era ben cambiato. E io? Quanto tempo passò? 5 anni da allora. Le lettere da lui chi le ha viste mai? Ce ne vuole un bel po' di coraggio per noi. Riprendere la vita senza lui, il malgrado l'assenza, quando è messo al silenzio, le luci si spegnevano nel caffè, sentivano venire un sospiro ed un pianto dal fondo della sala come un canto. Il rubacuori, lo chiedi, insolente. Gigi. Gigi? Sei tu laggiù nel buio? Aspetta, lascia che ti guardi. Ma tu piangi, Gigi. Non devi che andate troppo bene laggiù, eh? E ma allora? E allora che cosa capiscono questi americani a parte il rock e queste? Ma Gigi, ma che ti credevi diventare così? Gigi l'americano! E invece no,
tu sei Giuseppe, Fabrizio, Luca, Santini e sei napoletano. Ascolta, Giorgio si è messo alla chitarra. Aspetta, c'è anche Sandro. Ma non puoi andartene così. Qui tu sei di casa, sei nella tua terra, sei il re, tu sei il re. Arriva Gigi amoroso. Li senti? Li senti Gigi? Ci sono tutti, devono averti conosciuto alla stazione. Carmela, Carmela, lo sai che è arrivato Gigi, è il tuo pubblico. Cesarina, Cesarina, scendi al lato, Gigi, da ora per me. Ma se te lo dico io che è arrivato Cesarino. Leone, Leone, corri a dire io ti darò. La saluta caprese, o sole mio, arriva Gigi l'amoroso.